Siamo una generazione orfana e stiamo in mezzo alle cose come un errore Come se fossimo delle bestie rare, non bruchi, non farfalle Ma quella cosa che sta in mezzo, il rap è il mio destino Mi chiamo Zeta e questa è la mia storia Sarà questa pioggia o saranno le lacrime? Sono le lacrime, scorrono gocce sopra queste pagine Taglio l'immagine Taglio l'immagine